Ragazzi, bentornati qui dal vostro Clash Dark. Oggi siamo tornati qui in un nuovo video. Un nuovo video qui di Clash Royale. Perché oggi episodio speciale, siamo arrivati in arena 6 con pick up. Perché in realtà ci ho messo poco tempo, però non ho potuto registrare questi giorni. Siamo sempre siamo finiti di livello 6 da arena 4 a in arena 6. Abbiamo questo è il deck che mi sto ritrovando bene. Uso i barbari, bombarolo, domatore, scarica, porta di scheletri, specchio e barret goblin e sgherri. Facciamo una partita e vi faccio vedere questo qua è il deck per salire in arena, 5 un po'. Quando arriveremo in arena 6 vi farò anche vedere un deck dell'arena 6. Vabbè, se volete entrare in questo clan, entrateci. Un attimo ragazzi, eccoci qua, tornate ragazzi, facciamo qua una partita. Abbassiamo il volume perché non sentite la mia voce. Ok, la partita me la... Ragazzi, io di solito parto così, buono, sono veramente ignorante, poi con un bel domatore. Ora parto con un bellissimo domatore che fa il suo lavoro sporco. Ragazzi, praticamente abbiamo battuto giù la torre. Si scusate l'internet perché ragazzi, perché sto registrando e quando si registra la connessione poi distruggiamo con la torre infernale e ci mette a stella. Casomai mette qualcos'altro. Barbari, un colpetto di barbari, un barbetto, un barbaro, devi dare un colpo grande barbaro. Ok, quindi ora siamo messi un po' in cacca perché dovrò no, partiamo così girare in mezzo. Devo farlo calciare. Devo salvato a sedere. Credo che non manco sedere. Zappa però sì. Utarghelli. Cioè, ti sta laggando un bordello. Immaginario, a parte i ragazzi che si vede male perché colpa un pochino dell'internet. Non è, sto scherzando ragazzi, è colpa della registrazione perché quando si registra ragazzi, per chi non sa perché lagga così tanto, perché quando si registra ragazzi probabilmente la connessione si va a perdere un po' nella cacca, quindi partiamo con i barili, poi partiamo con un bellissimo strabellissimo domatore di cinghiali. Ragazzi, però avete visto come funziona, quindi ditemi se è un buon deck, se voi vi è potuto salire, se siete saliti in arena 5 con questo deck. Ditemi se vi sta, se è utile questo deck, perché è un tutorial praticamente come salire in arena 6 baule d'oro. Ragazzi, abbiamo vinto. Facciamo un'altra partita, poi basta. Poi fra poco vi voglio anche portare un chest opening perché
Dai, copiamo questo codice perché so cosa serve questo codice. Aspettate ragazzi. Aspettate ragazzi, vi insegno un trucco. Come ingrandire le carte. Mentre tipo una valchiria. Se la metto sul domatore. Domatore ingrandito ragazzi. Questo qua è un trucco tipo ragazzi che vi voglio far vedere. Giusto a caso, cioè perché mi è venuto in mente questo trucco da farvi vedere. Poi per ritornare ci passi la carta qua e dovrebbe ritornare. Infatti ritorna a posto. Eccoci qua tornati ragazzi. E oggi siamo qui. Stiamo qui e faremo qualche amichevole. Dai. Accetta. Comunque ho fatto una amichevole che volevo farvi vedere, però ho filato la registrazione. Quanto posso essere stupido da 1 a 10, 10 ovviamente. Complimenti. Dai, tutta cola pure. La mamma fai sorpresa. Capciuni. Però bello da corona tutto abbiamo fatto. Niente ragazzi, abbiamo fatto il baule della corona, niente noi vizi ne credo. Difendiamo al massimo con il bombarone. Diventa a casa. Non così, partiamo così aggressivi. Veramente aggressivi. Siamo rischiati. Ho sbagliato a mettere la zappa, ho sbagliato a mettere la zappa, ho sbagliato a mettere la zappa. E ti è costato bello, ti è costato questo errore. E ti è costato malissimo questo errore. Che mo gli faccio un... A parte che io ho fatto un casino di danni, a parte questi sono tutti dettagli. Mamma mia. Mamma mia, devastato. Mo li butto questo, li butto la zappa, li butto sgherretti, li butto questo. C'è e va, andiamo a vincere ragazzi. Ha sbagliato a mettere la zappa. Ora vi faccio vedere il punto dove ha sbagliato. Poi abbiamo un baule della corona, cioè ha fatto uno sbaglio incredibile. Questo tipo uno sbaglio incredibile. Ci si direbbe dei rumori però. Cioè ragazzi sono partito a fare un bordello di danni, poi dico mo questa partita dico l'ho persa, non ce la farò mai più, non ce la farò a vincere. È difficilissima a vincere una volta. Sì dai che ce la faccio, Dai, mi ha fatto giù la torre qua. Però guarda, qua parte un momento epico. Perché lì guarda. Mi parte qua così dico no vai, mi difendo da tutto e di più mi difendo così. Poi parto con il domatore ragazzi, guardate, parto con il domatore qua alla parte. Sbaglio a mettere la zappa, la mette sul domatore. E arrivano qua tutti i danni, poi parto con l'orda di scheletrini, provo del tutto di fare la torre e gliela faccio, attenzione. Però arriva, poi arrivano altri danni, molti altri danni. Arrivano molti danni dalla nostra parte. Mettiamo più velocemente, poi ci difendiamo alla grandissima da domatori perché poi mettiamo le zappe, metto la zappa, mamma mia, dico tipo mo questa volta mi sa che non ce la faccio, tipo dico 600 di vita, no, è difficilissima dico, parto così,
Poi faccio 4 corone, mamma mia, che incredibile partita. E ragazzi, ora ci apriamo il baule della corona, ragazzi, il baule della corona, zitto. Sentite dei rumori, sono colpa dei miei parenti. Storia infernale, epica barile goblin di nuovo, come stamattina ragazzi, sempre così, io trovo solo barili goblin, no ragazzi, che mi stanno pure bene a me il barile goblin mi sta molto bene. Noi ragazzi ci rivediamo a un prossimo video, ciao ciao.